Siamo qui con BPTV, con mister Maspero dopo Pro Palazzolo Ciriberga 4-0. Mister, la gara è partita subito male, quel gol in calcio d'angolo abbiamo un po' condizionato la partita, però la squadra comunque è rimasta dentro mentalmente, almeno nella gara, perché comunque qualche occasione, qualche traversone buona è stato fatto, poi dopo c'è stata quella discesa continua. Come si risale dopo questo 4-0? Archiviandolo velocemente e lavorando da domani per cercare di migliorarsi sempre di più allenamento dopo allenamento. E le chiedo, mister, è una gara, è una corsa alla salvezza che adesso vi vede affrontare un calendario molto difficile. Come si prepara la squadra ad affrontare queste squadre praticamente tutte in alta classifica? Ma paradossalmente si prepara come si preparano sempre le partite. La classifica la devi lasciar perdere, ma devi lavorare sull'aspetto tecnico, tattico, mentale della squadra, perché abbiamo visto anche oggi alcuni risultati che non è detto che vadano sempre come sono andati oggi Palazzolo Ciriberga. Le chiedo, mister, che cosa tiene di questa gara, nonostante il risultato sia stato negativo, c'è qualche aspetto che conserva in maniera positiva per le prossime? No, essere sincero, vorrei dire qualcosa, ma oggi veramente poco. Bisogna fare solo complimenti al Palazzolo che ha vinto e a noi veramente guardarsi dentro, perché prendere 4 gol dà fastidio. BPTV con mister Didu dopo Pro Palazzolo Ciriberga 4-0. Mister, l'amarezza della vittoria non arrivata settimana scorsa con l'Ospitaletto si è vista con la grinta, la voglia di vincere che la squadra ha messo in campo oggi, soprattutto con la fame di non essere mai di non accontentarsi mai, è d'accordo? Sì, ma arrivavamo da una partita importante secondo me in casa della prima in classifica, e oggi c'erano tante incognite, tante insidie in questa partita che siamo stati bravi a renderla magari più semplice di quello che può sembrare, però non era così scontato il risultato di oggi. Siamo stati bravi a interpretarla bene sin dall'inizio, i ragazzi avevano veramente voglia di tornare alla vittoria in casa, quindi siamo stati bravi, l'abbiamo sbloccata subito. Poi non abbiamo avuto, secondo me, una buona parte centrale nel primo tempo, siamo stati un po' passivi sia nelle pressioni che nel cercare di andare a recuperare la palla. Poi il secondo gol ci ha un po' spianato la strada e abbiamo avuto il secondo tempo di un'ottima gestione. Le chiedo, mister, a fine partita l'intervista di Ciccone ha fatto trapelare che la squadra ha una grande motivazione e soprattutto vuole crederci fino alla fine. Lei sente che questa squadra ha grandi potenzialità nonostante la vetta della classifica sia oggi più lontana? Ma lo ripeto da tempo, questa squadra non deve pensare ogni domenica a quello che succede su altri campi, deve pensare a quello che deve fare settimana dopo settimana, e questa cosa qui si intuisce, si vede, si capisce durante la settimana che c'è grande consapevolezza in quello che i ragazzi fanno. La cosa che più mi dà soddisfazione non sono tanto i risultati, che sono molto importanti, ma è come interpretano le cose che proviamo durante la settimana. Questa è la cosa più importante per me, è la cosa che dà più soddisfazione secondo me a un allenatore, perché vuol dire che i ragazzi credono in quello che si fa. Poi il campo ovviamente ti aiuta, le vittorie ti aiutano, perché altrimenti saremmo qui a raccontare tutte altre cose, però negli occhi dei ragazzi la prima cosa che vedo è quello che vogliono fare qualcosa di importante in questo finale di stagione. Poi non bisogna porsi dei limiti, bisogna giocare le partite con una grande ritmo, una grande intensità come oggi. Sono convinto che gli episodi saranno ovviamente determinanti. Oggi siamo stati bravi a sbloccarla su un piazzato subito, però ogni domenica bisognerà capire che queste situazioni, gli singoli episodi possono determinare il risultato finale, e noi dobbiamo farci trovare pronti in tutti questi momenti. Faccio l'ultima domanda su Paloschi e Mattioli, che sono usciti alla fine del primo tempo. Le chiedo semplicemente un'analisi sulle condizioni dei due giocatori. Ma niente, Alberto purtroppo su un tiro, su un appoggio a inizio partita gli si è un po' girata la caviglia. Fortunatamente speriamo che non sia nulla di grave, abbiamo preferito non rischiarlo. Mattioli arrivava da una settimana con un po' un affaticamento, quindi anche lui a fine primo tempo abbiamo preferito non andare ancora a aumentare questo problema. In settimana bisognerà gestirli, però credo che non sia nulla di grave per entrambi.